buongiorno e benvenuti tutti in questo nuovo tutorial oggi andremo a creare uno sfondo sfocato nelle vostre foto come prima cosa scegliamo la foto da modificare io per esempio ho scelto questa qua di ZEITZEV clicchiamo su done clicchiamo sulla foto di sfondo facciamo cut e cancelliamo tutto lo sfondo con la funzione repair cercheremo di ricreare il profilo di ZEITZEV in grasso modo successivamente taglieremo con la funzione manual le parti restanti grazie a tutti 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 grazie a tutti